buongiorno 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 a tutti siamo a mercallo dei sassi 9 meno 10 tra dieci minuti parte la gara 17 settembre ale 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 oggi è una giornata che prevede caldo e sole renato cosa mi racconti che fa bello che non piove bene allora buona gara a tutti ciao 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 adesso gli vado un po in coda questi lascio passare un po bravo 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 sei un ragazzo che vuoi nel bosco poi che fanno in coda ma l'ho capito ma l'hanno già fatta io è il primo no quando sono arrivato io uno c'è stato e comunque oggi c'è abbastanza forza forza comunque se mi permette forse era meglio mettere fermano a bere di un tamponamento tanto vale il primo così e dopo che non arriva la gente che è dai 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 si però più a rischio e subito dopo la curva e ormai si sposta più bravi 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 ristoro bravi ale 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 ragazzi bravi il primo non ma bene Bene, non vieni. Vai, vai! Vai! Vecchio più forte, dai, dai! Vai, vai, vai! Qua in curva c'è il ristoro! bravi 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 in curva c'è al ristoro non ci vedo in curva c'è al ristoro ehi ti ho già visto passare a te non è vero è il secondo giro dai dai che ti batte quello là bravi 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 c'è adesso bravo bravo Il FUBA abbiamo ristorico. Allez, allez, allez. Bravo. Bravo i ragazzi. Il FUBA c'è ristorico. Allez, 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 allez. Il FUBA abbiamo ristorico. Bravo, bravo. Bravi, vengali. Allez, allez. Dai, dai, dai. Vai, gole, vengalo. Bravi, bravi. Allez, allez, allez. Forza, forza. Il FUBA c'è ristorico. Bene, uno, uno. Allez, allez. Quella bella. Allez, allez, allez. Vai, vai, vai. Allez, allez, allez. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Forza, forza. Vai, vai, vai. Forza, forza. Fa' sta ristorico, c'è. Vai, vai, vai. Imbrunete, lo vende. Sì. Hoppa, l'alivone, la graffa. La graffa. E, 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 e. Il FUBA c'è ristorico. Dai, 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 dai. E, e, il FUBA c'è ristorico. Scusi. Roubtedly, tiens. Roubtedly, tiens. Grazie.